mademoiselle. Michele, non ne stai, non è così lontano da casa. Lo sai che sono il responsabile io della tua vita con tuo padre, no? Se sono calmo, Fabrizio. Ma non basta, lo stesso, è pericoloso. I nostri amici di New York hanno avvertito Santino. Sembra che i vostri nemici lo sanno che tu sei qua. Santino ti disse quando può tornare? Ma non è cosa per ora. E per ora non se ne parla, più tardi casomai. Grazie. Non ne vai ora? Con Leone. E perché non pigliamo la macchina? Non voglio camminare. A cura! Non so i mascoli. Sono morti tutti per vendetta. Ecco, i nomi dei morti. Già, miseria, mannaggia. Che minchia c'è? Mamma mia, io sono cascato innamorato. Ma vado su per la montagna. Oh. E che sei rimasto colpito da un fulmine. Michele, lascia perdere. In Sicilia le femmine sono come alupara. Principale! Porto vino. Vino, basta una bottiglia di vino e una poca bicchiere. Salutiamo, signore. Ha fatto buona caccia? Voi conoscete tutte le carote del suo paese? Perché venendo non abbiamo incontrato qualcuno di bella. Una particolare ha colpito il nostro amico come un fulmine. Ma questa poteva sedurre magari o diavolo, poteva sedurre. Forse sedurre o diavolo. Comprendo approssimativamente quello che volete. Era bella, bellissima. Ah, calò! Bellissima. Tutta para, eh? E capite? E a bocca? A bocca. In questo paese ci sono belle ragazze. Ma virtuose, eh? Sì, ma chi se teneva un vestito magari color prugna? E magari un fioc con testa color prugna. Un fioc con testa prugna. Poteva essere una bellezza magari più greca che italiana. Più greca che italiana. La conoscete? La conoscete? No. In questo paese non ci sono queste ragazze. Tanto io lo capito. Andiamo avanti, siete. E che volete? Guardi lì. Andiamo a fare un'altra cosa. Amore mio. Che te so figlio. Chi è mamma? No, chi sa, per due figli, da credo che c'è stato... No, chi è mamma? Ma da che razza ne pensate? Vieni, vai bene. Vai capo, il cultore che ti viene a dire. Che fai il sentite! Che volete ancora da Natalia? Dai, non è paese che vive da noi! Venite, che fai con bene. Fabrizio, traduci per me. Sì, sì. Mi disculpo se la offendì.
Mi dispiace se l'ho offeso. Soy extranjero en este país. Extranjero en questo paese. No pretendí ofenderlo ni a usted ni a su hija. Non voleva mancare di rispetto né a lei né a vostra figlia. Lo vuoi, Chris? E che buono di meriglia. Soy un americano, me oculto en Sicilia. Mi nombre es Michael Corleone. Se llama Michele Corleone. Hay personas que pagarían mucho por esa información. Sarebbe parecchia gente che pagherebbe parecchie picciole per un'informazione così. Pero entonces su hija perdería al padre. Allora vostra figlia perderebbe un padre. En lugar de ganar un marido. Sí. Y invece di guadagnare uno sposo. Ah, minchia, ma sei innamorato davvero. Quiero conocer a su hija. Vuole conoscere vostra figlia. Con su permiso. Con suo permesso. Bajo la supervisión de su familia. Con il consenso di tutta la... Y con todo respeto. Tutto il rispetto, naturalmente. Venite domenica, mattina. Mi chiamo Vitelli. Abito in campagna, vicino a Ciume. Grazie. E come si chiama vostra figlia? Apollonia. Bene.